I wish... I wish... I wish... I wish... Vuoi spezzare la maledizione? Va nel bosco e riportami La mucca bianca come il latte Questi fagioli fanno magie Il mantello rosso come il sangue Oh cielo, come mi sento male I capelli piondi come il grano La scarpetta pura come l'oro Va nel bosco! Buongiorno signor lupo E che cosa porti in questo bel cesto? Devo ritrovare quella fanciulla Tutto giungerà a un lieto fine Non sempre Principi Castelli? Ma perché volete scappare? Non ho esperienza di queste cose Forse non avrei dovuto lasciare la via E' colpa tua se è successo tutto questo, vattene! Non è ciò che desidero io, ma ciò che desiderate voi Abbiamo una possibilità Non lo capisci? Ne usciremo vivi E per farlo dobbiamo restare uniti Se mi ami, perché mi tradisci? Mi hanno educato per essere affascinante, non sincero E per farlo di farlo di più Noi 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 Grazie a tutti